Vandali! Anda, anda, anda Ciao ragazzi, oggi Eh, ora mi arrivate quest'altra cosa Vabbè, ok Allora Volevo dirvi Volevo dirvi che dedico a te Ogni mio, sì, sì, perché sto in tema di cantare Allora, oggi sto Ho dormito tanto Ho dormito proprio tanto E me la so goduta perché Cioè, voglio dormire Voglio dormire quanto voglio di dormire Ho dormito Dalle due A Bogodau Sì, il cazzotto qua dietro mi sono fatta ma Angolo Dalle due Dieri sera Alle undici No, le undici mezzogiorno Vabbè, comunque giù di lì Poi mi sono fatto Nemmeno colazione Ho fatto colazione Mi sono dormito Non mi ricordo Comunque ho dormito Ho dormito Ho dormito Angolo Poi niente Mostro un po' Un po' scazzatella Perché Praticamente E' pronta la canzone Però è pronta la canzone Ma Scusate, faccio così Ah, non si vede niente No, perché già ci stanno polemiche sulle foto Quelle che l'altra Non vorrei che Sento caldo Quindi si vede solo qui Va bene Allora, praticamente Io devo partire Per far Per incidere questa canzone Dovrei andare A Spesso che mo' ve lo dico Vero la nuova Vero la nuova Esiste? Trove cazzo A casa del diavolo Sta sto posto Vero la nuova Vero la Sì Vero la nuova Brescia Praticamente Vabbè Io purtroppo Devo andare col treno Perché Stendiamo un velo pietoso Avvocataus O divenervi Stendiamo un velo pietoso Perché devo andare col treno Ma proprio pietoso Pietoso Ma non pietoso ragazzi Più che pietoso E questa cosa pietosa Mi ha fatto capire Che era tutto una pietà E tutto un pietoso Quindi Tante volte Le persone Vogliono raggiungere Quello che Che hanno in mente E poi Volare Ma volare Ma vola vola Volate proprio Allora Sfogando Detto questo sfogo Devo arrivare A vero La nuova Brescia Quindi praticamente Dovrei fare Milano Alle sei Della mattina Vabbè Ma questo non è un problema Perché mi alzo Non è che Sono Sto attaccata al letto Ma porco Dio Riesco anche ad alzarmi Presto Se voglio Se non devo Fare un niente Mi alzo Quanto mi pare Allora Verola nuova Praticamente Devo andare A Milano Brescia Brescia Verola nuova Tre cambio Oppure c'è n'altro Con quattro Tre quattro cambi E Un'impresa Però Però Allora Mentre da una parte Io dico sempre Che Apollo Daus Mi sono date un cazzotto Qua Mi sono rincoglionita Ma poi non ho capito Perché me le scingazzano Proprio qua la nuca E Quando Io Dico Che Tolta una cosa Se ne trova Tante altre Perché Nella vita Non tutto è scuro E non tutto è bianco Ci sono delle Vedi mezzo A me non mi piacciono tanto Però Comunque La canzone È stata affiancata Da persone Che mi vogliono bene Quindi Io arriverei Avvero la nuova Alle due Quindi alle tre Dovrei riprendere il tre È impossibile Però Angolo In grazie a Dio Grazie a Dio Dove c'è Il velo Da una parte C'è il velo pietoso Dall'altro C'è Un velo Bianco Un velo Carino Che può essere Un'amica Che ti viene a prendere E da Milano Ti porta Avvero la nuova Perché Le amicizie Porco Dio E la Madonna di Cristo Le amicizie E se Non Se le amicizie Non si vedono Quando serve Diceva Tottò Cosa serve La serva Se non serve Quindi Non servono Oppure Mi viene a prendere Una persona Da Cremona Ma credo Di sì Non lo so Mi viene a prendere Perché mi voleva vedere E poi andremo lì E tutto da vedersi Quindi In ogni caso Non starò sola Questo mi fa piacere Perché La solidarietà È una cosa molto bella Quindi Io andrò in Angolo Quando mi fa male tutto Andrò in Gidere Questa canzone In Gidere Questa canzone Che E poi Verrà Devo Devo Riandare Su Quindi Speriamo Che la prossima Si avvicina Un po' più Lui Per fare il video Che farò A Porco d'House Oddio Quando mi fa male Qua sotto Qua sotto Mi fa male tanto Farò il video Questa volta Con la Diva Credo Penso di sì E quindi Questo è quanto Poi ci sono Delle belle Novità Perché questa persona Che io conosco Di Piacenza Mi ha detto Se volevo Andare Ma io poi non capisco Le strade L'inverno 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 Vabbè Comunque D'inverno Cioè Quest'autunno Inverno Lo so Ci sono delle manifestazioni Lì Per vendere il libro Insomma Per presentare Questo libro Cos'è Lo presento Invece Solo Come ho fatto A Porco d'House La Madonna di Cristo Con colpa di chi Ho fatto Oddio Guarda Mi fa male tutto Lo collo La testa Il mio Wufi Come ho fatto Con colpa di chi L'ho presentato Solo Nella mia regione Questa volta Lo presenterò Anche In altre regioni Che mi stanno preparando Delle presentazioni Qua e là Con Anche dei giornalisti Poi qui Nel mio Andali Nel mio paese Ieri mi sono fatto Una bella camminata Con il cane E delle persone Che stanno facendo Una festa Perché è un paese Caratterisco Ci sarà 4-5 giorni Di festa Non so come si chiama La festa bianca Bull Non so capito Però Però mi hanno riconosciuto Che avevo fatto Quel programma Da Primo appuntamento Perché io Mentre rientravo Strillavo Così ho detto Scusate Io la sindrome Turrette Ma ho detto No no signora Ti conosco Quello e quell'altro Quindi anche qui Potrò vendere i miei libri Questo sono contenta Detto questo Detto questo Vi volevo dire ancora Che Per quanto riguarda Per quanto Scusate Perché mi è arrivata Una notifica importante Per quanto riguardano Le dediche Io ragazzi Ve lo Oggi È un video Un po' Unito Da tante cose Allora Per quanto riguarda Le dediche Ragazzi Io ve lo dico Un'altra volta Io non mi sento Una diva Perché non sono Una diva Cioè non ho Non ho nulla Per poter essere Chiamata diva Però Se voi mi chiedete Continuamente Gli auguri Gli auguri Gli auguri Io Cioè io non vado Chiedendo in giro Gli auguri Quindi Mi sono Dovuta Siccome La porca d'aus Mi fa male Siccome ne siete Tanti Ma proprio tanti Porco di me Mi sono fatta male qua Ne siete tanti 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 Io ho dovuto Affidarmi a questo sito Che si chiama Tuberfan Chi le dice Ma tanto Comunque Fai Ti diranno male C'era quella canzone Che dice Se sei bello Ti tiro le pietre Se sei brutto Ti tiro le pietre Comunque andrai Le pietre prenderai Quindi Detto questo Ognuno fa come gli pare Se volete Aderire a queste dediche Che chiamate Tuberfan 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 Me lo dice Se non volete aderire Non è che io devo fare la dedica Per forza Dovrei stare sempre Tutun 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 A fare le dediche Sinceramente A rispondere a tutti Mi snervo Quindi Mentre loro Mi dicono Su whatsapp Mi mandano Devi fare questa dedica E dovunque mi trovo Faccio la dedica Senza filtrare Con voi Parlare Ma non perché Non voglio parlare Perché ne siete tanti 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 Grazie a Dio Che mi volete bene Io vi voglio bene pure Allora Fate Incrociamo le dita Incrociate le dita Che la sabri Deve andare A valle Come a caspete Si chiama Vero la nuova Farò Quattro cambi Quindi Pelle citazioni Gli strille Gli url Se qualcuno Si trova nei paraggi Mi riconoscerà Sicuro Perché io Quando devo fare Cioè Se io In treno Orco 2 A me Porco dei capelli Da una madonna di crisi A me piace andare in treno Piace tanto viaggiare Però quando devo fare 3.000 cambi Di qua Di là Allora per le corsie Inizio Perché se c'è Da poco tempo Una cosa in altra Mi agito Quindi Penso che incontrerò Molte persone Poi Non capisco Vabbè Youtube Niente Questa è una cosa Che dirò Un'altra volta Perché comunque Credo di Segnarmi A quel sito Dove vi dovete iscrivere Perché qua Non si può di più niente Che non te lo fanno passare Boh Non lo so Vabbè Io vi lascio Un saluto Vi chiedo Una preghierina Per me Per andare A fare questo viaggio Perché comunque È un'impresa Cioè un'impresa proprio Quel paese Lontano Però ci andrò Perché io Quello che decido Lo faccio Fino in fondo Un bacione grande A presto Con A poco daos A poco daos A poco daos Un bacione grande